Sì, ho finito, datemi una mano a sparecchiare. Perché? Come mai? Ma perché? In cucina non ci entro mai. Cosa c'è nella padella? Mmm, che profumino. Fai assaggiare un pezzettino. Ma che bontà, ma che bontà. Ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà. Ma che gustino questa roba qua. Ma che gustino questa roba qua? Vitello delle Ande? No? Bovino della Gallura? No? Forza su, datemi una mano a sparecchiare. Ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che cos'è questa robina qua? Ma che bontà, ma che bontà, ma che gustino questa roba qua? Parolo delle Langhe? No? Aleatico dell'Elba? No? Ma che cosa sarà mai questa robina qua? Mi sono vicini. Ma tu vai nel tuo? No. La mia stanza. Tuo padre sembra Dante e tuo fratello Ariosto. Ti sto riuscendo questo esercizio? Ma sì. Va bene. Sarà che non ti vedo. Una settimana. Maturità, t'avessi preso prima le mie mani sul tuo seno. Non voglio una pallina. No. E il tuo peccato originale. Ti lascio l'esercizio 3? No. A te? A me no. Accidenti, sbagliato. C'è folla tutte le sere nei cinema di Bagnoli. Un sogno che in bianco e nero. Fermo, perché portate la bottiglietta del differenziato? Non è lì il suo posto. E dov'è? Nel contenitore del multimateriale. E perché proprio lì? Perché se facciamo la raccolta differenziata possiamo riciclarla per risparmiare l'energia e la materia prima e soprattutto diminuire la quantità di rifiuti che va a finire in discarica. Cos'è una discarica? La discarica è come un cimitero dei rifiuti, dove i rifiuti vengono trattati con vari processi e poi vengono sotterrati finché non si degradano completamente. Ah! Datemi una mano a sparecchiare. Fermi! Cosa state facendo? Stiamo sparecchiando. Sapevo buttarli? Oggi a scuola mi hanno insegnato tantissime cose sui rifiuti e sulla raccolta differenziata. Quando le cose che non ci servono più vanno buttate nei cassonetti appositi. Così si fa la raccolta differenziata. Ok, allora faremo anche noi. Bravissima, bravissima! Gelosa.